dovremmo esserci. Stare seduti a tavola tutti insieme in maniera da poter ridere, scherzare. Un punto abbastanza comodo se useremo PayPal. Non ci sarà di mezzo gruppi WhatsApp che le notifiche arrivano a tutte le ore del giorno e della notte. Non ci sarà fonte di stress. Sotto con le iscrizioni e ci vediamo a ottobre. Will I ever learn to love again? Will I ever... Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. Sono qui oggi non per fare una recensione, non per parlarvi di un prodotto, non per raccontarvi di un'uscita o per parlarvi di chissà cosa. Sono qui per farvi semplicemente un invito. Perché questo invito? Faccio una premessa. Negli ultimi mesi siete veramente tanti a scrivermi in privato, chi su Facebook e chi su Instagram, per chiedermi un'uscita per conoscersi di persona. Non è cattiveria, non è presunzione, non è menefreghismo, è semplicemente mancanza di tempo. Siete veramente tanti e di questo io sono soltanto che felice. La mia vita però, nel bene o nel male, è pregna di impegni. Ed allora ho pensato proprio a questa occasione, ovvero incontrarci un sabato a pranzo su un passo di montagna, più o meno comodo un po' per tutti, a metà ottobre. Adesso vi spoilerò tutti i dettagli. Ho pensato che potesse essere comodo per tutti, sia per chi viene dal nord sia che chi viene dal centro-sud, trovarsi in un punto della Toscana dove magari potersi trovare e stare seduti a tavola tutti insieme in maniera da poter ridere, scherzare, raccontarsi, conoscersi, parlare e confrontarsi su tutti quelli che sono i dubbi, le incertezze o semplicemente curiosità che vi attanagliano o che attanagliano anche me. L'idea di tutto ciò non è nata secoli fa, ma è nata esattamente 2 giorni fa. Allora che cosa ho fatto? Ho iniziato innanzitutto a organizzare la parte logistica di dove eventualmente avremmo potuto pranzare tutti insieme. Il punto X, se così vogliamo chiamarlo, sarà il passo dell'Abetone. Perché ho scelto il passo dell'Abetone? Per 2 motivi principali. Il primo è quello che vi ho già detto, che è un punto abbastanza comodo sia per chi viene dal nord sia per chi viene dal sud. Il secondo, non meno importante, è che lì vicino abbiamo 2 assi da 90, Diletta e Rocca. Diletta e Rocca perché? Diletta e Rocca perché hanno una struttura dove potrebbero ospitarci per pranzo. Allora che cosa ho fatto? Ho chiamato preventivamente Rocca, con la scusa di un saluto. Gli ho accennato la questione, gli ho chiesto disponibilità per una determinata data, lui mi ha confermato la disponibilità per ben 40 posti, che vi garantisco non sono tanti, ma non sono neanche pochi, e allora a quel punto, come dice Rocca stesso, si va a vincere facile, perché si gioca in casa di un amico che sicuramente ci tratterà con i guanti bianchi e sicuramente sarà felice di ospitarci. E quindi come ho intenzione di procedere? Allora, punto primo, come sempre sul mio canale ad oggi, non si è mai chiesto soldi, non si è mai chiesto un caffè, non si è mai chiesto di vendere libri, videocassette, pentole, pentolini, abbonamenti, nulla di ciò. L'iscrizione sarà assolutamente gratuita ed aperta assolutamente a tutti. Aperta, abbiamo detto, nei limiti dei 40 posti. Quindi le prime persone che si iscriveranno sicuramente avranno il posto garantito. Rocca e Diletta hanno fatto veramente un gesto estremo, perché darci 40 posti un sabato a pranzo è veramente tanta roba, perché 40 posti sono veramente tanti per un locale come quello loro. L'iscrizione, abbiamo detto, è gratuita ed aperta a tutti. È vero che l'iscrizione è gratis, però è anche vero che in qualche maniera dobbiamo anche tutelare, come fu per la reunion, tutelare anche il titolare della struttura. Alla reunion, se ben ricordate, avevamo versato 20 euro a testa e poi quei 20 euro sarebbero stati scalati dalle cene che ci sarebbero state. Per questo evento di ottobre, adesso vi dico anche la data e vi dico tutto, per questo evento ho intenzione di procedere in maniera leggermente diversa e vi spiego il perché. 1. Non ci sarà un conto corrente, ma useremo PayPal. PayPal è molto semplice, veloce, smart e istantaneo. E adesso vi spiego anche come effettuare il versamento. Come quota, la quota sarà di 30 euro a testa. Se poi si spenderà meno, verrà reso l'importo. Se si spenderà di più, ovviamente la differenza si darà il giorno del pranzo. Perché questo importo? Questo importo perché
chi dà 30 euro è sicuro perlomeno di venire, perché se io dicessi ragazzi non c'è bisogno di anticipo, non c'è bisogno di nulla, tutti quanti si iscrivono, poi casualmente quel sabato piove, nessuno si presenta, Rocca e Diletta rimangono con 40 posti non assegnati, con magari delle prenotazioni che sono state rimbalzate. Allora è vero che loro sono estremamente disponibili con noi, è vero che hanno piacere di averci, è vero che ci tratteranno bene, è altrettanto vero che noi dobbiamo essere semplicemente corretti, sinceri ed onesti con loro e con noi stessi. Se ci prendiamo l'impegno di esserci a pranzo, versiamo l'importo di 30 euro con la consapevolezza che se quel giorno qualcuno non potesse venire, quell'importo inevitabilmente andrà perso. Chi ha partecipato alla reunion, l'ultima reunion, sa, a dir la verità, l'importo delle persone che non furono presenti fu rimborsato integralmente. Ma perché? Perché alla reunion c'era un'affluenza talmente importante, soprattutto l'ultimo giorno eravamo ben 57 persone, io ne avevo prenotate 50, che quindi è stato semplice recuperare le quote di chi non si era presentato. Chi non si era presentato, io avevo la quota in cascina, non ho fatto altro che riprendere quei 20 euro e ribonificarli al titolare. In questo caso, essendo un solo giorno ed essendoci dei posti chiusi, limitati, non c'è verso di andare overbooking, quindi non c'è verso di recuperare quell'importo. Quindi se una persona si impegna ad esserci, versa appunto l'importo, quell'importo verrà tenuto da me, verrà dato a Rocca e a Diletta il giorno di sabato. E questo è un punto che abbiamo smarcato e mi sembra abbastanza semplice. Adesso andiamo alla data. La data del nostro incontro sarà sabato 12 ottobre 2024. Ci troveremo alle 11:30 sul Passo dell'Abetone. Adesso sul Passo dell'Abetone ci potrete venire in macchina, in moto, in scooter, in bici, potrete venire come volete, perché l'obiettivo non è fare un giro, ma l'obiettivo è stare insieme. Quindi ci troveremo al Passo dell'Abetone alle 11:30. Il tempo che arrivino tutti passerà qualche minuto, poi da lì ci sposteremo direttamente a Cutigliano, quindi da Fagiolino, e alle 12:30 all'incirca si inizierà a pranzare. Chi non è in grado di arrivare all'Abetone, chi non vuole arrivare all'Abetone, chi sarà in ritardo per arrivare all'Abetone, può arrivare direttamente da Fagiolino, poi vi lascerò anche l'indirizzo qui sotto nel video. Arriverà da Fagiolino alle 12:30, ci siederemo e avremo tutto il tempo di ridere, scherzare e conoscerci. Il menù non è stato ancora deciso, si discuterà con Rocca e Diletta, ma sul menù state tranquilli che da Fagiolino si mangia bene, quindi qualsiasi cosa sarà sicuramente di ottima qualità. Vi dirò anche il modo per eventualmente segnalarmi eventuali intolleranze ed arriviamo al punto del pagamento. Discrezione e grazie abbiamo detto, ma la prenotazione per il ristorante come si farà? Si farà utilizzando il mio account PayPal, il mio indirizzo ve lo lascerò all'interno della descrizione del video e vi sottolineerò anche le modalità per effettuare il versamento. Non dovrete utilizzare la funzione pagamento, ma dovrete utilizzare la funzione invia denaro. Perché? Perché se effettuerete come pagamento, PayPal mi addebiterà un importo che verrà decurtato da quello che voi mi avete versato. Quindi se voi verserete 30, che ne so, PayPal si prende 2 euro, io incasserò 28. Va bene che lavoro gratis, va bene che non voglio guadagnarci, ma neanche voglio rimetterci. Con la funzione invia denaro, invece, PayPal non mi addebiterà nessun tipo di costo. Quindi se voi invierete 30 euro, io riceverò 30 euro. Adesso scendiamo un po' nel dettaglio. All'interno della causale che potete scrivere di PayPal sarebbe cortese se voi mi indicaste il vostro nome, il vostro nickname, un numero di telefono ed eventualmente indicarmi sempre all'interno della causale eventuali intolleranze. Facendo in questa maniera io nella causale ho l'indirizzo mail di PayPal, il nome e il numero di telefono, quindi per me eventualmente rintracciarvi per darvi una qualsiasi comunicazione sarà molto molto semplice, banale e soprattutto smart. Va da sé che il versamento fatto da Mario Rossi, se è di 300 euro, dopo è scontato che Mario Rossi ha prenotato per 10 persone, ma a quel punto a me non interessa sapere il nome delle altre 9 persone, mi interessa sapere solo se all'interno del gruppo di 10 prenotato da Mario Rossi può esserci qualcuno che è intollerante a qualcosa. Per il resto problemi non ne abbiamo. Non ci saranno di mezzo agenzie come è sempre stato, non ci sarà di mezzo gruppi WhatsApp che le notifiche arrivano a tutte le ore del giorno e della notte, non ci sarà fonte di stress. Proprio ieri sera su Instagram ho fatto un reel che poi ho condiviso anche su Facebook
e già diversi di voi mi hanno confermato la loro presenza senza sapere il dettaglio di PayPal, dell'importo, di tutto quanto. Io vi ringrazio per l'estrema fiducia, ormai avete capito che quando organizzo una cosa è solo per il fatto di avere piacere di incontrarvi. Se domani dovesse diventare un business lo dichiarerò apertamente, ma al momento è assolutamente tutto rigorosamente libero, gratuito, no profit. Credo di essere, di questo ne sono estremamente orgoglioso, uno dei pochi canali dove non si è mai chiesto soldi, dove non si è mai chiesto un supporto, dove non si è mai chiesto nulla. Lo ribadisco, se faccio una cosa è perché la voglio fare. Non ho mai detto a nessuno ho comprato il drone e quindi ho dei costi, venitemi incontro. Se ho comprato il drone è stata una mia scelta, io ho il mio lavoro per vivere e vivo di quello. Non mi sentirete mai dire ma io per fare un video impiego del tempo, quel tempo me lo devi pagare. Se ho scelto di fare un video è perché io ho deciso di impiegare il mio tempo in quello e magari tralasciare altro. Se ho comprato una GoPro, 2 GoPro, il drone, la Cam 360, se ho comprato tutti questi accessori, è stata una mia scelta, nessuno mi ha obbligato, è perché ho piacere di investire il mio denaro in questa attività che mi sta dando decisamente grosse soddisfazioni. Il canale funziona, cresce. Quando mi incontrate in giro mi riconoscete, io sono felicissimo di conoscere persone nuove perché credo che la vera essenza della condivisione sia esattamente questo. Tanti dicono condividiamo e poi non fanno altro che chiedervi soldi. Io soldi non ve ne ho mai chiesti, il massimo che vi chiedo è, se il video vi piace, di mettere un like e condividerlo e di iscrivermi. Per me conoscere voi, conoscere più persone possibili è la gratificazione maggiore, ma soprattutto essere considerato una persona seria, una persona pulita, una persona no profit, non essere considerato uno sciacallo, ecco, per me è il massimo della ricompensa che voi potete darmi. Ragazzi, sotto con le iscrizioni e ci vediamo a ottobre.